Andatene a falculo del tuo matrimonio Venite voi con canti di gioia Nella prima stazione Matteo beve una birra e si caga addosso Guardate voi fare una birra Credo riposo con a loro Signore Del vento Padre sulla luce e le fai Nella seconda stazione Gesù cade in terra per la prima volta E viene colto da una bella birra fresca Ma che ci voglio fare non voglio mica aspettere di me Zitto Nella seconda stazione Matteo inizia a sudare e deve bere l'altra mezza birra Nel tuo matrimonio non ce ne frega un cazzo Teo, Teo, vaffalculo Teo, Teo, vaffalculo Nel tuo matrimonio non ce ne frega un cazzo Teo, Teo, vaffalculo Teo, vaffalculo Teo, vaffalculo Teo, vaffalculo Eurel quieter Deo Teo, vaffalculo Same Vaffalculo Teo, vaffalculo S ako Sime